Allora signori, buonasera a tutti, grazie di essere venuti. Ringrazio intanto in anticipo Rolando e Antonio per essere venuto qua a parlare dei nostri cantatori. Quindi siete numerosi, in verità per un altro, speriamo che qualcuno invece sono particolarmente contento. La vostra presenza indica che il cantachitarra ancora è vivo, ci sono tanti appassionati che per fortuna stanno seguendo ancora questa tradizione. Speriamo nei giovani, qua dove vedo Gian Daniele che stava portando avanti la tradizione con onore. Quindi vi ringrazio, vi lascio ai due relatori che so che hanno tanto materiale da farci sentire oggi e quindi grazie mille, grazie a Gianni che è venuto, a tutti quanti e niente, vi lascio a voi. Grazie ad Andrea, che poi è la nostra macchina da guerra, che adesso parlerà, dirà qualcosa di introduttivo. Un saluto soltanto. Grazie. Per ringraziare l'amministrazione, Rolando e anche Antonio per la presenza e per aver coinvolto ovviamente la biblioteca per questo convegno. Nel ricordo più che altro da quello che mi ha spiegato Rolando si parlerà della carriera artistica e del loro excursus storico di questi tre grandi esponenti del canto sardo a chitarra che sono nati a Buzzi e quindi hanno dato lustro con la loro voce, con la loro arte al paese di Buzzi. Quindi forse non esageriamo se diciamo che Buzzi è conosciuto anche e soprattutto in particolar modo per questi tre grandi cantatori. Altrimenti abbiamo dei fatti negativi da essere ricordati. Allora meglio ricordiamo le cose positive che meglio. Meglio che ci ricordino per i cantatori. Quindi è stato un onore organizzare questo evento. Ringrazio Antonio e Rolando che adesso ci racconteranno la storia di questi grandi cantatori. Grazie a tutti per essere qua. Grazie al sindaco, all'Andrea che hanno risposto positivamente al mio invito, perché io da abruzzese ci tengo alla memoria. Io forse non so, è un mio pallino quello di ricordare le cose nostre, anche perché se aspettiamo che siano le nuove generazioni che portano avanti su Bassano, come si dice, ne abbiamo da aspettare e dobbiamo invece coinvolgerli in qualche maniera, se non altro nel ricordo, sensibilizzarli continuamente. Poi, se ci seguono va bene, altrimenti l'opera noi la facciamo lo stesso. Io ho avuto intenzione di iniziare con questa conferenza per ricordare questi nostri tre grandi cantatori, i primi due più grandi in particolare, zio Leonardo Cavizza e zio Francesco Cubeddu, che hanno lasciato veramente il segno nella storia del canto popolare, del canto a chitarra. E siccome vedo anche delle persone non a me note, qualcuno che magari è la prima volta forse che sente parlare di canto logudorese, un minuto do un accenno veloce. Che cos'è il canto logudorese? Il canto a chitarra che si trovava fondamentalmente nel nord Sardegna, compresa la Gallura, perché la Sardegna, per quanto riguarda la tradizione musicale, è divisa in 3 o 4 zone specifiche. Noi abbiamo questo canto a chitarra. Era l'espressione più naturale che avevano le persone, gli uomini, i contadini in particolare, nei loro momenti di riposo, il sabato, la domenica, quando potevano riposarsi non nei bar, oggi si chiamano bar, allora erano ritrovi, no? I vendiori di Corasassari, dove si beveva un po' di vino e dopo 1 o 2 bicchieri di vino si rallegrava un po' l'ambiente e iniziavano a cantare. Ognuno dava una sua interpretazione a dei versi conosciuti. Ogni paese aveva dei poeti, si prendevano queste poesie, si interpretavano, ognuno le interpretava a modo suo. I più bravi, piano piano si facevano conoscere anche nei paesi vicini, sin quando non li quasi costringevano a salire sul palco durante le feste per fare delle vere e proprie gare di canto. E ogni paese aveva il suo modo di cantare. Poi inizialmente all'inizio del 1900 cantavano ognuno quelle poche cose che conosceva. Poi invece quando si è stabilizzata una gara vera e propria, non hanno scritto niente, sono tutte consuetudini, hanno iniziato a formare
una serie di canti diversi che facevano parte della serata. Inizialmente era chi era più bravo nel canto in re, si chiama canto in re perché si iniziava con l'accordo di re nella chitarra, anche se inizialmente usavano le chitarre terzine, però poi si è stabilizzato che la terzina va bene per le voci femminili, per i bambini, ma non per i tenori. Per i tenori occorre una chitarra a 4 toni accordata più sotto, della naturale, diciamo. E nel canto sardo piano piano cantavano solo chi aveva l'elasticità vocale da tenore. Io che ero un baritono tentavo all'inizio, non ci riuscivo perché non posso seguire quella con l'accordatura e così via. E quindi era un'espressione naturalissima, semplicissima, aveva pochi abbellimenti, era molto semplice. I più bravi invece diventavano campioni, quelli potevano gareggiare con cantadores di altre zone e inizialmente erano delle proprie gare, però di questo io ne ho parlato quando in altre occasioni, in altre conferenze ho fatto la storia del canto sardo in generale. Oggi parliamo dei nostri 3 grandi cantadores, in Sardegna conosciutissimi, hanno cantato per quasi 50 anni di seguito e guardate che hanno iniziato a cantare senza microfoni, cantavano ore e ore, addirittura vedremo poi inizialmente tra gli anni 50 e gli anni 60 erano diventati talmente richiesti, talmente bravi tutti e due, zio Francesco e zio Leonardo, che in molti paesi cantavano di pomeriggio una gara e più tardi, sul tardi dopo il tramonto l'altra, quindi 6 ore di canto, immaginatevi voi. E infatti mamma mi ha raccontato quante volte venivano da mia nonna, mia bisnonna sarebbe, perché io non lo sapevo, che giù me, a mintiare Saula, un termine che non si usa più a Pulzi, no? A mintiare Saula, cioè, nei paesi allora non c'erano le farmacie, no? Non c'erano le medicine chimiche, diciamo, e c'erano chi faceva la medicina dell'occhio, chi curava con qualche erba, chi faceva dei massaggi e così via. Mia bisnonna curava il mal di gola, perché questi cantanti, è chiaro che ogni tanto avevano l'aucedine, perché a cantare ai barriolari, come diciamo noi, no? Senza microfoni, con volumi per farsi sentire da tutti in piazza, è certo che dopo qualche serata perdevano la voce, però avevano altri impegni sottoscritti, dovevano spostarsi di paese in paese. E allora andavano da mia bisnonna, si lavava bene l'indice, si aveva un po' di miele, usava il miele, altrimenti col dito pulito massaggiava la gola. Io dico, oddio, arrivava alle corde vocali con tutti i rischi, no? Per rovinargli addirittura la carriera. Invece dice, tutti e due andavano regolarmente insieme, zio Leonardo e zio Francesco. E invece dopo, da voi una bella gaviana, dice, voce libera e riprendevano a cantare. Ma non andavano solo loro, andava mezzo paese per curarsi il mal di gola, eccetera. Allora le usanze erano queste. Allora, potrei dilungarmi in aneddoti, no, all'infinito, ma non ce l'abbiamo il tempo perché dobbiamo stare nella storia dei nostri cantadores. Allora, iniziamo, io vorrei fare oggi, vorrei trattare la carriera dei 2 grandi cantadores, dagli inizi sino proprio alla fine, e ho fissato delle tappe, in genere vado a braccio nelle mie conferenze, però qui ci sono talmente delle tappe ben precise, sono talmente tante che ho dovuto fare una sintesi, perché hanno avuto una carriera enorme, enorme davvero, e nel nostro piccolo isolano paragonabili alle carriere che ha fatto Claudio Villa, quei grandi tenori degli anni 60, 70, eccetera. Ecco Massimiliano, accomodati Massimiliano. Massimiliano Mulveghi, un cantatore. Buonasera, prego, accomodatevi. Accomodatevi anche io. Sta venendo da Olbia, lo ringrazio. Grazie a voi per l'invito. Ha risposto positivamente al nostro invito e lo ringrazio di cuore. Dicevo, questi nostri 2 cantadori non è che hanno iniziato subito la carriera, bisogna capire in che ambiente sono vissuti. Come era Bulzi negli anni 30, perché sono nati entrambi nel 1924 e hanno iniziato a cantare ai 13-14 anni, col cambio della voce, piano piano si è assestata, anche se nel frattempo loro seguivano i più anziani. In paese cantavano tutti.
per divertimento, e loro sentivano, ascoltavano i più anziani. Mio nonno si vantava che stava sempre dietro di lui e quindi dice lo sa imparare a zero, lo so voglio lo sa imparare, diceva nonno, ma loro seguivano tutti gli anziani, no? Nonno si vantava perché nonno ha sempre cantato sino a 93 anni, sin quando non è morto. Io ho tutte le registrazioni sino ai 90 anni, tranquillamente, è stata la sua grande passione tutta la vita, anche perché non avevano altra espressione. Com'era Bulzi in quel periodo, negli anni 30 sino al 38-39? La gente viveva la giornata, le famiglie erano la maggior parte famiglie povere, c'erano 1 o 2 famiglie benestanti che davano un po' di giornate di lavoro, un po' a chi poteva, però tra Bulzi e Sedili un po' si arrangiavano un po' tutti, e anche loro, giovanissimi, zio Leonardo e zio Francesco, si arrangiavano così. Zio Francesco da contadino, a zappare, no? A mietere il grano, eccetera, le attività agrarie, mentre zio Leonardo ha fatto anche il pastorello, come lo facevano tanti, chiaramente alle dipendenze dei proprietari del bestiame, chiaramente, no? Lavoravano a mezzadia e così via. Quindi la maggior parte dei bulzesi lavoravano per sopravvivere, non per stare bene, per sopravvivere. Però l'unico momento che avevano per distrarsi un attimino erano nel corso di quelle 2 o 3 feste annuali. E negli altri paesi era lo stesso, che cambiasse molto a Pirfu, a Sedini, all'Aero, più o meno si viveva alla stessa maniera. E zio Francesco mi diceva, ma io seguivo inizialmente i miei fratelli più grandi, che li ho conosciuti a Zionigola e a Ziantoni, fratelli più grandi che lo portavano all'Aero ad ascoltare a Desole, a Luigino Cossua, a Porcheddu, che erano i cantanti che andavano per la maggiore in quel periodo, e ascolta oggi, ascolta domani, imparavano le canzoni. Zio Leonardo lo stesso, seguiva lo stesso, ma zio Leonardo, a differenza di zio Francesco, aveva il padre cantatore, zio Antonio Ioanne. L'hai conosciuto Angelo tu? Ecco. Allora, nonno mi diceva che quando era libero dagli impegni, tuo bisnonno, Tonivero, andava in giro a Bulzi dove si sedevano gli anziani, non sotto qualche pergolato, con la chitarra, perché strimpellava anche la chitarra, e improvvisavano dei versi. Era anche un poeta discreto, diceva, e spingeva il figlio, a zio Leonardo, a imparare le canzoni. A zio Leonardo non ne fregava niente. Sino ai 18 anni, non sto scherzando, sino ai 18-19 anni, sì, canticchiava, ma non gli piaceva il canto sardo, l'ha sempre riconosciuto lui, e lo dirà oggi in un'intervista che gli ho fatto io nel 97, abbiamo anche il video, e lo ascolteremo più avanti, dove lui dice a lui interessava i valzer, le mazurche, i primi balli, no, che organizzavano. Invece zio Francesco seguiva, era molto timido, il carattere seguiva sempre quello della tradizione. Ciao Fo, e accomodati. Accomodati Fo, ben arrivato. E iniziano così a canticchiare. Zio Leonardo, dicevo, ha avuto la spinta del padre, che bene o male è riuscito a farlo partire, diciamo, almeno a farci l'orecchio al canto sardo, che a lui inizialmente non piaceva. Invece, da poco, ascoltando l'intervista che ha fatto Sauro a zio Francesco, io ne ho fatto tantissime, ho tante registrazioni, ma alcuni particolari non me li aveva raccontati. Li ho trovati invece in un'intervista che mi ha donato da poco Sauro, dove zio Francesco dice: le prime voci le ho imparate dai miei fratelli più grandi di lui, da zio Nicola, e io ho una registrazione di zio Nicola, cantava in maniera semplice ma cantava benissimo, e zio Antoni, l'altro fratello. Quindi io sapevo diverse cose che aveva imparato invece da Desole e da altri, invece no, ha imparato in famiglia inizialmente, poi chiaramente frequentando Antonio Desole e altri cantanti si è perfezionato e è andato avanti. Lasciamo perdere questa parte iniziale. Quando è che esordiscono loro? La prima volta che salirono sul palco li hanno costretti a Perfugas nel 1944, in occasione della festa patronale, e in particolare era una festa organizzata anche perché stavano iniziando a rientrare i primi reduci, erano in guerra, no? I primi reduci dalla guerra, qualche disperso che invece improvvisamente riusciva a rientrare, e quindi stavano festeggiando a Perfugas. Sono scesi anche loro, li hanno visti, li conoscevano perché avevano già 14, 15 anni, 16 anni, e iniziano a
a spingere, dice salite anche voi. La gara la facevano i tre famosi, Porqueto, Cossu e De Sole. A un certo punto prendono di peso a zio Francesco, allora era magro, quindi hanno fatto in fretta, dice mi hanno messo la mano nel sedere, via, va, sali, via, dai due voci. Era talmente timido lui che racconta che sul palco ha cantato a spalle al pubblico, però ha cantato. L'ha sentito zio Luigino, dopo averlo sentito, e zio Luigino dice questi versi subito. Già canta bene lo stedio, ma anche io mi la credia. Avati ha cantato governo, allegri la compagnia. Una battorina veloce, no? Traduco per chi non conosce il sardo. Allora, canta bene il ragazzo. Non credevo neanch'io cantasse così bene. Adesso che ha cantato Cubeto, sono tutti contenti. Detto in poesia. E questo è stato il primo avvenimento in cui zio Francesco è salito sul palco. Come dice lui, senza inari però, gratis. Perché subito dopo, perché in piazza c'erano gente di Nulvi, gente di Marte, gente di Laero, gente di Bulzi, lo chiamano subito a cantare in gara invece a Nulvi nel 44 e inizia, si fa la gara. Lui dice anche con chi ha cantato, cioè adesso non sto lì a raccontare tutta la gara. E gli diedero 300 o 500 lire, ma sto parlando del 44, una giornata non so quanto, a che cosa corrispondeva in quel periodo. Lo chiamano subito dopo a Osilo gli danno 1000 lire. Nel frattempo iniziano a chiamare anche a zio Leonardo. Zio Leonardo inizia a cantare all'Aero inizialmente, subito dopo qua lo chiamano a fare una gara con Pugeddu a Santo Ioanne Zalaggio, qua vicino, tra Sirini e Castelsardo. Subito dopo lo chiamano a Badesi e lì zio Leonardo ci dice ma la chiamano a Badesi, mi chiamano a Badesi, ma non avevano chitarrista, perché allora i chitarristi non ce n'erano. Ogni paese aveva il suo. Bulzia aveva il padrino di zio Leonardo, che abbiamo conosciuto tutti, il suo Francisco Guvetti, il suo calzolaio con la gamba di legno, faceva anche la barbiere. E quella gara Badesi l'ha accompagnata il padrino, se l'ha portata appresso perché i chitarristi non li avevano, allora si arrangiavano con quello che c'era. Certo, io dico, chitarristi, dimentichiamoci, chitarristi di oggi, erano persone che facevano 2-3 pennate, 2-3 accordi e basta, accompagnavano tutte le canzoni con 2-3 accordi. Tanto al cantante era importante che sentisse la nota di base, poi microfoni non ce n'erano, neanche sentiva la chitarra, la sentivano un po', chi cantava lì vicino e basta. E inizia così la carriera, anche zio Leonardo. E per 1 o 2 anni iniziarono a chiamarli tutto il circondario. Iniziarono a dare fastidio ai cantanti famosi. Perché lo stesso Tesoro, lo stesso Porqueto, zio Luigino Cossu, che ormai erano in piena carriera, i più grandi in assoluto, iniziarono un po' a preoccuparsi. Questi erano veramente bravi. Perché allora si votava anche nella gara, c'era una giuria nel pubblico che assegnava il premio a chi vinceva la gara. Hanno iniziato a vincere le gare i ragazzi più giovani rispetto a quelli più anziani. E lì hanno iniziato a preoccuparsi con quelli più famosi. E iniziamo così, si sparge la voce, questi ragazzi di Bulzi dice sono bravissimi, iniziano a chiamarli sempre un po' più lontano. Nel 47, intanto dal 44 al 47 hanno iniziato a cantare in tutti i paesi di questa zona, dappertutto li chiamano. Nel 47 invitano, cioè zio Francesco si iscrive al concorso che facevano a Sassari, nell'agosto sassarese, si faceva dove adesso ci sono le magistrali, allora era tutta una spianata, era lì. Durava un mese il concorso, eliminatorie tutte le sere, ne rimaneva ogni sera uno, alla fine si faceva la finale. In questa finale arrivò zio Francesco, Antonio De Sole, Pietro Boccheggio, Cuccuru, i famosi cantanti di quell'epoca, e lui era un ragazzino, aveva 22 anni, 23 anni, era poi smaliziato, non era abituato a uscire, stavano in campagna e basta, capito? Vinse lui quel concorso. Gli accompagnava Marella, Adolfo Marella, è lì che ha conosciuto Adolfo Marella, zio Francesco, e non l'ha più lasciato poi, perché lo assecondava in maniera incredibile.
Adolfo Marella era un chitarrista che accompagnava l'arpeggio, sino agli anni 50 accompagnavano tutti all'arpeggio, più o meno semplice. Marella invece usava tutte le dita nell'arpeggio, pur essendo un muratore riusciva a fare degli abbellimenti incredibili. Era un'arte quel modo di accompagnare. Vinse quel concorso zio Francesco, immaginatevi la notorietà, no? E ha battuto i più grandi dell'epoca, quindi la sua fama crebbe tantissimo. Zio Leonardo continuò a cantare anche lui, le serate le facevano, andavano sempre insieme, per una decina d'anni sono andati sempre insieme in coppia, li chiamavano in coppia, chiamiamo i Bulzesi, dicevano, chiamiamo i Bulzesi. Per Bulzi era un grande onore. Chiaramente poi il pubblico parteggiava o per uno o per l'altro, come si fa per le scuole di calcio, si creavano le dicerie, no? Quello è più bravo, quello ha un difetto, quell'altro non ne ha, quello canta meglio, quell'altro canta peggio, eccetera, ma sono tutte cose di tifoserie. Loro iniziano davvero a cantare tantissimo. E adesso però devo seguire, mi fermo un attimino perché ascoltiamo, noi oggi parleremo dei 3 Bulzesi, non solo di questi 2, io mi occupo di questi 2 grandi campioni, poi il mio amico e collega Antonio Caria ci parlerà invece di Giovannino, il terzo cantautore più giovane, che è deceduto l'anno scorso. Allora, adesso iniziamo con gli ascolti, perché non dobbiamo, cioè non basta parlare di questi cantautori, dobbiamo ascoltarli, perché è lì il bello. Allora, un secondo, iniziamo con il primo ascolto, è una gara fatta a Bulzi nel 71, dove erano presenti tutti e 3. La gara l'hanno fatta loro 3, accompagnati da un chitarrista ad arpeggio, Michele Senes di Bonova. Immaginate registrazioni di nastri andati male, quindi recuperati. Carizia. 3 minuti, Questo è l'inizio della gara, il saluto. Giovannino Caso.
senza tutti, no? Si stanno scaldando. Passato. Sono delle voci, state E questo è il primo esempio che ascoltiamo. Allora, nel 51 partecipa al concorso dell'agosto sassarese zio Leonardo. Però il concorso non si svolgeva più a Sassari ma a Platamona, perché stava iniziando a lanciare Platamona dal punto di vista turistico, no? Quindi spostarono questo concorso a Platamona. Parteciparono chiaramente tutti i cantanti famosi di quell'epoca e vinse quel concorso nel 51 zio Leonardo. Immaginatevi poi sul successo di questa vittoria. Zio Leonardo viene subito invitato, viene contattato dalla casa discografica Cetra di Torino per la realizzazione del suo primo 78 giri. Iniziano le prime incisioni, quindi la voce si sparge, eccetera. Il disco uscì ufficialmente nel 54, cioè lo registrarono 2 anni prima, però lo misero in commercio nel 54, ed è il famoso Addio Buonasera che ascolteremo adesso, ma ascolteremo anche subito dopo un altro mottetto cantato da zio Francesco per vedere come interpretavano tutti e due il mottetto. Ognuno aveva il suo stile, bravissimi. E non cantavano alla stessa maniera. Infatti nella locandina noi oggi abbiamo inserito che piano piano ciò che colpiva maggiormente dei due cantanti qual era? Di zio Leonardo il tenore, la potenza vocale, no? Canto di gola piena, anche negli acuti, una cosa incredibile. Non usava lui la voce di testa, tutto di gola, il do di petto per lui era naturalissimo, per dire, no? Zio Francesco la melodia, perché era molto melodioso, la voce più vellutata, con melismi particolari, però sempre un grande tenore. Sentite un po'. Accompagna nella prima incisione Nicolino Cavizza, che già suonava col pennino, non più all'arpeggio, bravissimo. Buonasera,
Sentiamo adesso invece Rendosi a despedire di Zio Francesco, un altro mottetto, per ognuno col proprio stile. Madellaria arpeggia, l'accompagnamento cambia totalmente perché c'è un'armonia alla base. Espressioni di canto. Nel frattempo zio Leonardo inizia ad avere un grande successo dopo questa incisione, addirittura questo brano viene scelto nella sua partecipazione al famoso Campanile d'Oro, una trasmissione della RAI. Era famosa questa trasmissione perché faceva gareggiare una regione contro l'altra, e in un'intervista che mi ha dato Sauro, zio Leonardo racconta quel periodo. Dice: siamo arrivati secondi, noi eravamo solo un chitarrista e il cantante, ma c'erano cori che cantavano, orchestre eccetera, noi eravamo piccoli, dice, però siamo arrivati secondi.
però potevamo anche arrivare primi. Dov'era l'inghippo? Allora, si votava con una cartolina, la trasmissione era radiofonica, no? Si votava con le cartoline. La Sardegna aveva più o meno 1 milione di abitanti, la Sicilia competeva con la Sardegna, tra isole, no? Li hanno messi a competere tra isole. La Sicilia aveva quasi 3 milioni di abitanti. Non solo, le cartoline col francobollo, quelle sarde dalla Sardegna costavano 15 centesimi, quelle siciliane 5 centesimi. È chiaro che non c'era equilibrio, no? nelle votazioni, però allora andava bene lo stesso. Vinsero il secondo premio e con quel premio lì spadroneggiò zio Leonardo dappertutto. Tornato, immaginatevi, tornato in Sardegna era richiestissimo dappertutto, ma continuavano ad andare a cantare insieme con zio Francesco. Allora, sempre nel 54 i due bolzesi si esibiscono a Sassari al Teatro Verdi assieme a Ciccherio Mannone. Qualche mese più tardi si esibiscono a Cagliari nel corso di un'importante rassegna canora a carattere regionale assieme ai cantatori Scossu, Scano, Mario Scano e Virdis. Nel 57 zio Leonardo partecipa al programma altri programmi radiofonici della RAI, programma Sempre Verdi, in onda nel secondo programma. Tra il 58 e il 59 Radio RAI organizza presso il Teatro La Pergola di Firenze un'altra trasmissione interregionale chiamata 24esima ora ed è il regista della trasmissione Silvio Gigli insieme al direttore d'orchestra Gianni Ferrio a scegliere la voce di zio Leonardo Cavizza per rappresentare la Sardegna. Anche in queste occasioni ottiene un discreto successo che si propaga in tutta Italia e ancora di più chiaramente in Sardegna. Nel 59 inizia ad incidere anche zio Francesco. Zio Francesco inizia le sue incisioni insieme a Virdis di Casalsardo, accompagnato da Adolfo Merella presso la casa discografica Lavis Radio di Napoli, che era una delle case discografiche che andava per la maggiore in quel periodo. Nei primi anni 60 zio Leonardo Cavizza, fresco chiaramente dei successi ottenuti precedentemente, è co-ideatore artistico, autore, interprete, nonché direttore artistico nel progetto che fa nascere il famoso quartetto Logudoro. Crearono il quartetto dove c'era Maria Teresa Cau, zio Leonardo Cavizza, Aldo Cavizza come chitarrista e Antonio Ruiu come fisarmonicista. Quindi la fisarmonica entra quasi in pianta stabile nelle incisioni che sino adesso invece era solo con la chitarra e basta. Immaginatevi, ebbero un successo enorme. Addirittura zio Leonardo come qualità vocale venne paragonato a Claudio Villa, a Gino Latilla, ad altri cantanti che andavano per la maggiore in quel periodo, e le sue incisioni addirittura le case discografiche le inserivano a pari livello di tutti gli altri cantanti molto più famosi a livello italiano. È certo che la vocalità sarda non poteva competere con la melodia italiana, era tutt'altro, quindi molto più difficile. Nel 61 zio Francesco Cubecchio registra ancora a Milano presso la casa discografica La Voce del Padrone assieme a Virdis e a Merella sempre, e inciderà più avanti anche alcuni long play e diverse musicassette di grandissimo e notevole successo. Ascoltiamo adesso una delle espressioni che non si sentivano in gara di zio Francesco, ma più che altro, anzi prima di ascoltare quella lì, ascoltiamo invece, perché vorrei che ascoltaste anche voi la qualità vocale e interpretativa che avevano i due, e di questa tracciaudia che ascolteremo adesso devo ringraziare Battista Soggio di Bonnannaro, perché me l'ha data lui, ed è un documento del 1961 registrato a Lula, dove canta un canto in re, viene cantato da zio Francesco, zio Leonardo, accompagnati da Nicolino Cavizza. Per me è un documento base per chi vuole capire veramente come si cantava il canto in re. Il vero canto in re, non si sentono più queste voci, Pazienza, perché va ascoltato tutto questo con attenzione. Maria
Canto in Re è un documento esempio da far ascoltare e da far studiare per far capire come si interpreta un testo poetico. Due voci completamente diverse, due modi di interpretare diversi, personalissimi, grandissimi entrambi. Avete notato la calma nell'interpretare? Ed è la differenza del canto, le prime due uscite del voce ed del è re la differenza del canto di una volta dal canto che si fa oggi. È chiaro che il canto popolare è sempre in piena evoluzione, non rimarrà mai lo stesso. Questo tipo di canto non si fa più. Oggi è molto più ritmico, è metronomico oggi. Mi è capitato di parlare con qualche chitarrista attuale, dice no, cantavano, non riuscivano a mantenere il tempo. Qualcuno parla così, non capisce il valore del canto di una volta. Allora non esisteva il ritmo nel canto, era espressività, che è un'altra cosa. Oggi c'è il ritmo, però a scapito dell'espressività. Oggi si corre, no? Perché oggi si fa quel tipo di canto, per carità. Meno male che c'è anche quello, altrimenti non ci sarebbe neanche quello. Perché questo canto è finito, diciamo. Allora, nel 61, andiamo avanti, zio Leonardo segue il suo grande successo, viene chiamato a Torino nell'inaugurazione del Teatro Agnelli come solista, e chi lo ascolta chiaramente lo invita a continuare a incidere e ha un successo enorme. Sull'onda positiva di queste esperienze, sempre nel 61 zio Leonardo Cavizza e anche Maria Teresa Cau, perché avevano già creato quel gruppo del Logo d'Oro, insieme ad Anno Cavizza e Antonio Ruglio, vero? Ecco. Allora, vengono invitati ancora dalla Vis Radio a Napoli e fecero una serie di incisioni che ebbero un notevole successo, quindi la fama crebbe in maniera enorme. Ascoltiamo adesso ancora grande espressività degli anni 60, perché più avanti la voce cambia, man mano che vanno con l'età la voce inizia a cambiare, per zio Francesco in maniera particolare. Zio Leonardo invece ha avuto la fortuna di avere quella sua potenza vocale, quella sua grande espressività per quasi 50 anni. Allora, non volevo ascoltarlo. Siamo sempre nel periodo migliore vocale di questi cantanti. Questo è zio Francesco Puleto.
cioè la vocalità che aveva zio Francesco agli inizi degli anni 60, perché questo tipo di voce melodiosa, vellutata, con questi melismi naturalissimi, piano piano li perde, vediamo il motivo poi. No, non solo per l'età, ci sono i motivi. Ascoltiamo di zio Leonardo invece. S'aspena il desamore. Aldo Cavizza, figlio di Nicolino Cavizza, che lo accompagna. Intonatissimo, non cala un attimino mai, nonostante la potenza, no? Il rischio. Pacato, calmo di una volta, molto più espressivo chiaramente. Grandissime capacità vocali, una grandissima estensione vocale, tutta di gola, incredibile. Andiamo avanti. Dal 64 al 1966 zio Francesco Cubedu vince la gara che si svolgeva a Porto Torres in occasione della festa di San Calvino per 3 anni di seguito, e c'erano tutti gli altri cantanti anche, c'era una giuria che premiava, e zio Francesco l'ha vinta per 3 anni di seguito. Sentite la bella voce che aveva ancora in quel periodo zio Francesco, accompagnato in questa incisione da Adolfo Marella. Sentite.
espressività limpidissime, timbro vocale chiaro ancora, anche se è un'incisione, però mette in mostra veramente le qualità vocali di questi nostri grandissimi cantadores. Considerate che il Bulzi, sempre così piccolo lo è sempre stato, non ha mai, penso non abbia mai superato i 1000 abitanti il Bulzi, più o meno, adesso siamo ridotti a 400 e rotti, è il paese in Sardegna che per numero di abitanti ha avuto 3 grandi cantadores di questo livello, è l'unico, e quindi non dobbiamo dimenticarlo questo fatto. Nel 65, grazie al successo in scala nazionale che Leonardo Cavizza stava riscuotendo, la casa discografica Cetra decide di inserirlo a fianco ad artisti come Claudio Villa, Domenico Modugno, Carla Boni, Alberto Ravagliati e tantissimi altri. Quindi raggiunse dei livelli, che era sardo, capito? Quindi la vocalità sarda difficilmente poteva penetrare in quella melodica italiana, però zio Leonardo raggiunse quei livelli. Per quanto riguarda anche il commercio dei dischi, delle incisioni. Alla fine degli anni 60 inizia però il calo della voce di zio Francesco Cubeddu. Perché? In una trasmissione a Radio Cagliari a zio Francesco gli fecero questa domanda. Lo speaker gli chiese: ma forse non vi stanno invitando perché in questo periodo avete un piccolo calo di voce, eccetera? E lui si difende giustamente dicendo: certo, perché è il periodo in cui nascono le cooperative di cantadores e chitarristi, perché le serate aumentavano, giravano un bel po' di quattrini e quindi iniziano a entrare in rotta di collisione le varie cooperative. Zio Leonardo entra a far parte della cooperativa con Aldo Cavizza e altri 2 o 3 cantadores. Zio Leonardo diceva: mi arrivavano anche 20 cartoline contemporaneamente, cioè impegni per cantare, una cosa incredibile, non riuscivamo ad accontentare tutti. Chiaramente una cooperativa tentava di estromettere l'altra, quindi entrano un po' in rotta di collisione. Zio Francesco, me l'ha detto lui nelle chiacchierate che facevamo, mi ha detto che lui non voleva entrare nella rigidezza delle cooperative, no? Io andavo dove mi chiamavano, lui era di quel parere, il comitato che mi vuole mi chiama, io non è che non vado perché c'è il tale, no, vado a cantare perché mi vogliono Francesco Cubeddu, e lì entrano un pochettino, lì si separano le strade di zio Leonardo, che sino a quel periodo hanno cantato sempre insieme, sempre. Non solo, in quel periodo iniziarono ad andare anche all'estero, non solo, la loro fama era enorme, quindi andarono a cantare in Francia, in Olanda, in Germania. Qui c'è qualche ex emigrato che poco fa si ricordava quando sono arrivati nella sua città in Germania a cantare, zio Francesco, zio Leonardo nella zona di Colonia e in Svizzera, e dove non sono andati? Andavano dappertutto. Chiaramente invitavano loro, ma loro portavano sia il chitarrista che qualche altro cantante, perché non potevano fare la serata da soli. In genere 1 o 2 cantanti in 3 si faceva la gara, quasi sempre. Allora, indagando sul calo di voce di zio Francesco, io ho saputo alcune cose. Lui diceva a zio Francesco: certo, il calo di voce ce l'avevo perché io per rendere ho bisogno di cantare molto spesso, quindi cantando di meno cantava una serata e poi non riuscivo a fare la seconda subito dopo, quindi aveva necessità di più tempi di recupero, mentre zio Leonardo cantava tutta la sera, era sempre allenato e ha continuato tutta la sua carriera così. A un certo punto iniziano a mancare anche le serate e quindi zio Francesco ha dovuto reinventarsi in un nuovo lavoro, il periodo che aveva il dopolavoro, me lo ricordo benissimo. Però cosa succedeva in questo bar? Lui stava tutto il giorno dietro il fumo di sigari di tutte le persone che stazionavano lì, fumo di sigarette alfa, addirittura senza filtro. A un certo punto era sempre rauco e non capiva il perché. A Bulzi mancava il medico, c'era il dottor Mirris a Sedini, gli ordina una lastra perché qualche problema ci deve essere, legge la lastra, il medico, il dottor Mirris, e gli dice: caro Francesco, devi smettere di fumare. Come? Non ho mai fumato io. Invece era il fumo passivo che gli stava rovinando i polmoni. Poi invece ha lasciato il dopolavoro
ha ripreso a cantare di nuovo e piano piano un po' la voce gli è ritornata, certo non più la voce bella, brillante che aveva negli anni 60, ma negli anni 70 e 80 cantava ancora e io ho esordito con loro e lui ancora la gara la faceva in maniera molto perfetta, devo dire, nonostante avesse già quasi 60 anni, però era ritornato un po' il grande Cubetu con lo stile e la tecnica che ha sempre avuto. Mentre zio Leonardo continuava imperterrito la sua carriera, tranquilla, nel suo modo di cantare, fortissimo, osannato dappertutto, partecipavano entrambi a serate televisive. Zio Leonardo, se non sbaglio, partecipò la prima volta all'inaugurazione di Sardegna Canta, addirittura nella sigla iniziale c'era la sua immagine, la sua cantata per parecchie puntate, quindi insomma la fama era enorme. Nel 63, grazie al successo della Scala Nazionale di Leonardo Cavizza, stava riscuotendo grandissimo successo. L'ho già detto prima, venne inserito e paragonato quasi ai grandi cantanti italiani di quell'epoca, Claudio Villa, Domenico Modugno e tanti altri. Nel 67 Leonardo Cavizza si esibisce come solista al Teatro Brancaccio di Roma. Finito lo spettacolo viene contattato dalla casa discografica RCA italiana che gli propone subito un progetto per il nuovo lavoro musicale. Viene prodotto un altro album come solista dove compaiono anche le composizioni in lingua italiana, eccetera. Durante molteplici spostamenti che li vedevano sempre protagonisti, anche entrambi, nelle serate canore, nelle incisioni discografiche tra Milano, Roma e la Sardegna, trovarono anche il tempo di andare all'estero. All'estero quando andavano, in genere quando mollavano un po' le gare nel periodo estivo in Sardegna, quindi nel periodo autunnale, invernale, andavano all'estero e facevano le tournée, tutti e due le facevano all'estero. Quindi era diventata una vera professione. Mentre zio Francesco la prendeva sì come professione, ma con più dilettantismo, nel senso che gli piaceva cantare, stare in mezzo alla gente tranquillamente. Agli spuntini non mancava mai zio Francesco. Qui ci sono ancora dei testimoni degli anni 80 quando ci incontravamo. Zio Leonardo era più attento per la sua voce, raramente andava agli spuntini perché diceva è pericoloso per la voce, perché si beve, no? Si stravizia un pochettino e quindi lui era più professionale da quel punto di vista, questo è vero. Allora, ascoltiamo ancora 2 brani di 2 minuti e poi passiamo agli ultimi, taglio un pochettino perché altrimenti allunghiamo un po' troppo. Allora, il Mutos d'amore era un po' il cavallo di battaglia di zio Leonardo. Lui diceva che quando faceva gli incontri per le selezioni lui cantava sempre i mottetti perché sono quelli più orecchiabili che colpisce a primo impatto la gente, mentre altri cantavano il canto in re che era meno conosciuto. Questo è un mottetto di... Ascoltiamo invece, sentite il canto in re di zio Francesco.
Francesco, il loro periodo migliore sono stati gli anni 50 e quasi tutti gli anni 60. Poi abbiamo visto il calo vocale di zio Francesco, che per qualche periodo ha mollato un pochettino con le gare, mentre zio Leonardo ha avuto una continuità regolare, questo dobbiamo riconoscerlo. E infatti nel 74 zio Leonardo Cavizza per 2 serie consecutive si esibisce all'Auditorium Cida di Roma insieme ad altri colleghi. In questa occasione è stato premiato con una coppa dall'onorevole Salvatore Cottoni, sottosegretario di Stato, e in particolar modo da Gianni Ravera, che in quel periodo organizzava il Festival di Sanremo. E nel 77, quindi siamo in pieni anni 70, quando zio Francesco cantava di meno in quel periodo, mentre zio Leonardo veniva invitato a destra e a sinistra un po' dappertutto. Viene chiamato anche, dopo il terremoto famoso in Friuli, come ospite d'onore in una serata per raccogliere fondi per aiutare i terremotati. E di questo, ascolti, io ho la serata registrata e ho estrapolato un breve brano, una traccia audio che mette in evidenza quello che sapeva fare ancora nel 77 zio Leonardo. Sentite un po'. È una registrazione amatoriale, c'è Tamponetti che l'accompagna alla fisarmonica e Virtis alla chitarra. L'abbiamo conosciuto. Le capacità vocali erano molto limpide, chiare, e gli faceva anche piacere sentire il pubblico, questo ce l'ha sempre detto zio Leonardo. Quando chi è sul palco sente gli applausi viene incoraggiata ancora di più, no? È naturale. Questo è vero. Allora, da ricordare quindi nella grande carriera di zio Leonardo, viene invitato dalla regione Sardegna negli anni 70 come insegnante a Paolo Lattino per avvicinare i giovani al canto sardo, perché il canto sardo negli anni 70 inizia già a scemare come continuità, no? Eccetera. Quindi zio Leonardo andava a Paolo Lattino, cantava per insegnare anche ai più giovani e ai ragazzi come si cantava il canto logudorese. E tra le diverse collaborazioni artistiche emerge soprattutto quella con Franca Pinna, che ha dato vita ad un eccellente 33 giri prodotto dalla Edo. Nel 79 sono molteplici le presenze in televisione, anche di zio Francesco. In rappresentanza venivano chiamati entrambi in televisioni televisive. In Sardegna nascono le TV private, no? Le conosciamo, Videolina, Sardegna 1 e Canale 48 e tante altre, e loro andavano tranquillamente. La loro presenza quindi è spesso richiesta in occasioni
e di rappresentanza. Zio Leonardo è stato premiato anche dalla Brigata Sassari, e la brigata, tramite il tenente colonnello Elio Cossu, che è stato anche mio capitano quando ho fatto il militare io alla brigata, gli ha consegnato una medaglia ricordo. Nell'87, queste sono tappe importanti e sono degli orgogli che non dobbiamo dimenticare. Zio Francesco Covedo, in occasione del Redentore, della festa del Redentore a Nuoro, viene insignito, unico cantante sardo, logudorese unico, viene insignito del titolo di maestro del folklore isolano. E questa è una tappa importantissima, perché rimane nella storia, rimane l'unico cantante dialettale che ha avuto questo, e questa è un'onorificenza. Ma zio Leonardo non è da meno, non è da meno, perché più avanti, nel 2008 se non sbaglio, ma ci arriviamo, nel frattempo però, e qui ero presente io, nel 1990 zio Francesco Cubetto, proprio dopo che è stato insignito del titolo di maestro del folklore isolano, viene invitato dalla RAI a Baia di Conte, all'Alghero, me lo ricordo benissimo, come maestro del folklore, durante una serata di studio sul folklore mediterraneo. Alla presenza del presidente, c'era il presidente Cossiga, il re Juan Carlos, c'erano decine di docenti universitari di tutte le nazioni del Mediterraneo che discutevano sul folk diverso, di ogni nazione. E in rappresentanza della Sardegna hanno chiamato il coro di Bitti per quanto riguarda il canto a tenore, per zio Francesco per rappresentare il canto logudorese, uno che suonava le launeddas per rappresentare il campidano e così via. E zio Francesco in quell'occasione, io non suonavo più in gara ormai, però ha voluto che lo accompagnassi io. Lo accompagnavo, mi sono allenato un pochettino con la chitarra e l'ho accompagnato in quell'occasione. Tanto si trattava di accompagnare 3 o 4 canti e basta. Però per lui è stato un grande onore, perché tornando in macchina diceva vai pure non c'è madame mia, perché non cantava più ormai, no? Cioè nel senso che si ricordano ancora di me. Nel 1999 Leonardo Calizza è stato ospite alla prima manifestazione di Dromos Festival e cantò con Andrea Parodi. I due bulzesi godono ormai di un'innegabile popolarità. Da tempo sono insigniti di premi, titoli di evidente stima e degni di grande riconoscimento. Nel 2008 ormai non si contano più le targhe, le partecipazioni, eccetera. Ed ecco l'altra tappa importante. Anche zio Leonardo, il 2 giugno del 2008, presso la prefettura di Sassari, gli viene conferita l'onorificenza di cavaliere all'ordine al merito della Repubblica Italiana. Anche questo titolo niente male. Quindi possiamo essere orgogliosi che questi due nostri cantadores hanno raggiunto dei livelli eccelsi, perché se viene riconosciuto, diamogli un applauso anche sono tutti titoli veramente meritati e si dice che nella loro lunga carriera entrambi più o meno possono vantare quasi 5.000 esibizioni. Guardate che sono serate. Zio Leonardo dice c'erano anni che riuscivano a fare anche 120-130 serate. Insomma, con gli introiti di quel periodo non era male. Piccola parentesi, quando suonavo io dall'80 all'85 io andavo per divertimento, mi portava zio Francesco con Giovannino Casu. Zio Leonardo non veniva con noi perché era impegnato nella sua cooperativa, l'avevamo invitato, però lui ha detto come faccio a staccarmi dal gruppo, allora perché firmavano dei contratti, quindi perché noi a Bulzi in quel periodo, una volta che ho imparato io a suonare, volevano fare il gruppo bulzese, no? Per orgoglio paesano, non ci eravamo riusciti, però allora mi ricordo che in una serata ci diedero 350.000 lire per suonare 2 ore, 2 ore e mezza, quello che era. Io stavo già iniziando a lavorare, facevo un insegnante e non prendevo quello stipendio. E ho detto a zio Francesco, ma io non ho voglia di soldi, io suono per divertirmi, lei hanno che dinari. Ha detto, però non esce sul gravaglio. Ha detto, fallo per divertimento, però ha detto ma anche di più ci davano, dice, anche di più, per dire, fare 120 serate all'anno a quei livelli, insomma, non era niente male, vero Fo? Che cosa mi
E nonostante, però i comitati allora si impegnavano, capito? Facevano zaghicca, no? Cercavano in tutto il paese per mesi sin quando non raggiungevano quella quota. Stiamo per arrivare alla fine, quindi cosa dobbiamo dire ancora? Guardate, ci vuole una settimana per parlare di tutto quello che hanno fatto questi due grandi esempi di cantatori che abbiamo avuto noi. Però stringiamo adesso, anche perché lascerò fra un po' la parola al mio collega Antonio Caria, che ci presenterà brevemente la storia e la figura di Giovannino Casu, l'altro cantatore abruzzese. Allora, per chiudere, io ho trovato nel mio archivio del 1997 una serata che avevamo fatto qui a Bulzi proprio per ricordare loro erano vivi ancora, li abbiamo invitati sul palco, una serata dedicata a loro. Certo, non cantavano più, non facevano più le gare, però hanno cantato anche qualche Noresa, qualche canto del re, il giorno, qualche voce l'hanno data lo stesso. Però io non li faccio sentire come cantavano perché ci abbiamo già fatto le orecchie prima, vi faccio sentire cosa dicono loro. E siccome il pubblico, i tifosi li avevano separati, eppure erano compari, quasi parenti, diciamo, capito? Poi paesani, però il pubblico, sappiamo, il pubblico è tifoso, in una maniera o nell'altra tende sempre a mettere un po' di zizzania, no? per dividerli. In quell'occasione invece, ricordando aneddoti passati, sono ritornati come erano una volta. E adesso li vediamo. Allora, un video originale aveva l'audio pessimo, però ho avuto la fortuna che Domenico Binna mi ha lasciato tra il suo inventario la registrazione fatta dal mixer in cassetta di quella serata. Non è sincronizzata però le immagini sono reali e l'audio è reale, anche se non corrisponde al video. Allora, e con questo video io concludo questo excursus sulla carriera di questi due dei nostri grandi personaggi. Io invito li presento allora. Francesco Cubetu, così 2 minuti. Vorrei, visto che sono molto curioso io, e molto probabilmente farà molto piacere anche a voi, conoscere qualche piccolo aneddoto della loro vita, dei loro 50 anni e oltre di canto in Sardegna e anche fuori dalla Sardegna. Vorrei chiedere, per esempio, al signor Leonardo a quanti anni ha iniziato a cantare questi canti? Procurare San Meditano che paesano non rischi. San Bibbabò l'ho fatto a 6 anni. Sicuramente per travagliare con un piano e sono stato a mi pagare dai famiglie piano e vi cantante in questo ammasso di una rete su malato che stanno entrando. Vi cantante lui in corso, tesoro e si va in le corte, solo a Sidney. E poi sono imparato in sede di che mi hanno dato per esame, sedere, ma che capi, perché non si impara in sede di questi soli cantatori? Hanno imparato a ricordare. E sono andato a Ficatene San Valetta, del sole, si va in le corte e lui in corso. Grandi personaggi del canto sardo delle prime generazioni. Sai che magari mi hanno fatto andare a cantare e poi cantato 2 volte, ma guarda che un mutetto e poi mi sono andato a divertire che io non mi abbia chiesto canto sardo, sai prima cosa ho fatto per cantato con le mani. Grazie signor Leonardo. Signor Francesco, la stessa domanda, visto che sono su per giù coetanei. Allora, a quanti anni ha iniziato a cantare questo genere di canto? A 21 anni. 21? Dove hai imparato a cantare? A casa, in campagna? Quando ho cantato, ho pagato, l'ho fatta a lui, mi hanno dato 1000 lire. Nel 1945. Nel 45 l'hai subito dopo la guerra. Subito dopo la guerra. Quindi prima però io cantare, a me sono magari in aria. Ma si inizia sempre in beneficenza. Quindi all'età di 21 anni la prima gara, chi erano i suoi antagonisti? Sul palco? Giovanni Cucuro, quindi un vecchio, un guardia di Cucuro, Barone. E chi accompagnava? Ignazio Secchi. I fratelli Secchi, i primi chitarristi. Cosa ci può dire?
vorrei dire, com'è che vi spostavate in quegli anni lì, da un paese all'altro? Perché le corriere automobili non ce n'erano, le corriere non so quando passavano, c'erano le carrozze, non so cosa c'era. Pure la carrozza che vede ancora. Che vedi, siamo tipo tagliano a pelo, a carro o in bicicletta, come si può dire, raggiunge. A carro e in carro pure. Dai la prima casa, la mattina in carro, non avevo i cose, in domatura. È capitato anche così a signor Leonardo? Ah, insieme addirittura, quindi grande conferma, e questi sono documenti. Ecco il bello. E fuggendo dai generi a pieno. Ma vi capitava quindi spesso anche di dormire nel paese dove tenevate Ah, allora si cantava due sere di seguito. Magari se appaiamo sul letto, sarebbe solo, senza come sarebbe capitato. Quindi vi davano da mangiare, insomma andavano a camera, qualche volta vi davano qualcos'altro, no? Sono anche solo. Hanno tirato la pelle, una volta abbiamo pensato in alteraggio e siamo andati a dormire un po' sul letto poi avevano assostato Bonimino, non l'hanno tirato subito. Stavano sappiamo una covetta che mi sembra tutta una nemico e non dormire. Vedete, e non abbiamo molto tempo, però queste cose si possono fare solamente da vivi, da viventi. È inutile, io dico, è bello festeggiare quando queste grandi figure non ci saranno più nei nostri paesi. E come ho detto prima, in molti centri le figure quasi quasi le creano dal niente, pur di fare qualcosa. Per carità, un grande rispetto, ma di fronte a tutto ciò che abbiamo noi, è bene festeggiarli in vita. Questo è il mio parere, se non altro. Potremmo continuare anche con questa specie di tensione, di domande, di aneddoti più che altro, però io sono sicuro che sarà una cosa divertentissima. Però vorremmo anche riprendere a cantare, a gettare il pianola per qualche momento. Si sa andare nel suo tempo, se lo vuole bene da ascoltare tutto questo episodio. Il suo tempo che comanda non va più. Tutto questo tempo, o un barroccio, andiamo da casa, la sensazione, ma non un barroccio. Andiamo da figli, la carrozza per come parlare della passata, soprima, attornato. È così. Vabbè, poi continua. Questo è un documento che teniamo. Allora, cosa c'è da dire? Cavizza, zio Leonardo è ricordato come la voce, perché prima impatto ciò che la caratteristica principale che emergeva era la voce, la potenza vocale, che non vuol dire che zio Francesco non avesse la voce. Zio Francesco invece era ricordato per lo stile, quella cadenza perfetta che aveva nel modo di cantare, che non vuol dire che zio Leonardo non avesse lo stile. Avevano tutte e due le cose, però ciò che colpiva inizialmente era questo. Cosa dobbiamo ricordare? Insomma, due grandissimi monumenti bulzesi che faranno grande in eterno il nostro piccolo paese, e io farò di tutto per ricordarli sempre. Passo la parola adesso. Allora passo la parola. Sì, prego. Dire con un grande uomo c'è una grande donna. Vero, vedi Gianni, è vero, è vero. Quindi poi era compagno mio zio. Beh, certo. Una famiglia vicina. Figurati. Allora, per completare i nostri tre grandi personaggi, passo la parola al mio amico Antonio Caria, che ci presenterà Giovannino Caso. Allora, buonasera a tutti. In primis ringrazio Rolando per avermi coinvolto in questo convegno, l'amministrazione comunale nella persona del sindaco Leonardo Pino, del mio collega, visto che anche io faccio bibliotecario, Andrea Brianna. Prima di tutto complimenti per il lavoro che porti avanti, per la diffusione della lettura e soprattutto della cultura locale.
Allora, che dire, a me è toccato di parlare di Giovannino Casu. Io ho conosciuto Giovannino, purtroppo non ho avuto opportunità di vederlo cantare sul palco, perché io sono del 1983, Giovannino concluse la sua carriera nel 1994. Ho avuto sia occasione di vederlo in occasioni in cui veniva invitato a cantare come ospite d'onore, e ci ha sempre legato anche con la moglie zia Francesca un importante rapporto di amicizia. Come giustamente lo avete definito nella locandina, usignolo, quale espressione fu più azzeccata, ovviamente ci arriverò più avanti, perché la parola usignolo in Giovannino ci rientrerà per ben 2 volte. Giovannino, come tanti altri, nacque nel 1941 e imparò il canto sardo ad amare, il canto sardo in famiglia. Lui mi ha detto sempre che la passione gli è nata ascoltando la mamma, zia Maria Chiara, sorella di zio Leonardo. Come hai detto tu poco fa, giustamente a Bulzi cantavano praticamente tutti, e la stessa cosa mi è stata detta da Giovannino Casu. In modo particolare lui mi disse che la mamma imitava molto bene sia Antonio De Sole che Maria Rosa Punzidudu, che erano 2 dei cantadoras che erano in voga nell'epoca. Ma purtroppo in quel periodo per le donne uscire a cantare era un pochino complicato, anche perché c'era Candida Mara e poi arrivò, come ho detto, Maria Rosa Punzidudu, che erano in quel periodo, siamo all'inizio degli anni 10, degli anni 20, erano le uniche 2 donne che erano sul palco a confrontarsi con gli uomini, anche se, come disse De Sole in una intervista di Radio Cagliari, Candida Mara non era al di sotto assolutamente degli uomini. Giovannino nacque in un ambiente familiare, ripeto, dove il canto sardo era di casa. La sua prima gara, quella che lui considerò ufficiale, fu non a Bulzi, ma bensì a Santa Maria Colinas. Siamo a maggio del 1959, a Santa Maria si festeggia la Madonna delle Grazie e Giovannino si trovava lì assieme alla famiglia per lavoro. Giovannino aveva 18 anni e la gara ufficiale allora c'era zio Francesco Cuvello e un altro cantautore, bravissimo anche lui, a pochi chilometri di distanza da qua, di Segni, Giuseppe Bugelli. Ma a notarlo non furono loro 2, bensì fu Nicolino Cavizza. Perché Nicolino Cavizza? Nicolino Cavizza era un po' considerato come l'intuitore, diciamo, di giovani talenti, ed alcune persone di Santa Maria seppe di questo ragazzo, allora ragazzo, che cantava. In manifesto lui non c'era e lo fecero salire a fare tutta la gara. Ovviamente seppe tenere il passo di zio Francesco, di Bugello, che allora erano più affermati di lui, però la gara uscì, come mi ha detto Giovannino, perfetta. E da lì prese il volo, però l'anno successivo Giovannino fu costretto, per motivi di lavoro, ad andare nella penisola. Siamo nel 1960, andò nella penisola e di lì rimase fino al 1966. E infatti ti chiedo di mettere come brano musicale un muto che lui incise nel 1974 e che appunto ha per titolo Semigrande. Ad accompagnarlo ad arpeggio è Michele Senes. Yeah.
un'incisione del 1000. Nonostante fosse nella penisola, Giovannino mantenne comunque l'amore per il canto sardo, anche perché in quel periodo iniziarono a svilupparsi vari circoli dei sardi, dove, mi raccontò zio Giovannino, ebbe modo di esibirsi tante volte. In uno di questi circoli, più precisamente in un circolo di Genova, conobbe Mario Firinai. Ero presente. È vero? A Genova. Con Falchi. Conobbe Mario Firinai, con cui fece tantissime gare. Giovannino si spostò in alcune città italiane e fece ritorno in Sardegna nel 1966. Subito dopo il suo ritorno in Sardegna, Giovannino fu subito richiamato ad esibirsi nei palchi. Infatti una delle primissime gare dove Giovannino, appena rientrato in Sardegna, ebbe modo di esibirsi era una gara di Bultei che tu hai recuperato recentemente, dove c'erano zio Francesco, Lugino Cossu e Mario Scarra, accompagnato alla chitarra da Adolfo Merella. Giovannino andò ovviamente anche all'estero. Io vi faccio vedere questa fotografia qua, purtroppo non si vede molto bene perché è tratta da un articolo che avevo scritto su di lui il giorno che era morto. Questa è una fotografia di una registrazione di una gara fatta in un circolo dei sardi in Olanda nel 1967 e c'era Nanni Sorgiu, Luigino Cossu e Adolfo Merella. Giovannino durante tutto l'arco della sua carriera ebbe modo di esibirsi con quasi tutti i cantadori, si riuscì a cantare, mi disse, anche sia con Luigino Cossu che De Sole, benché loro due erano alla fine quasi della loro carriera. E Giovannino si iniziò a farsi conoscere ed ecco il primo contatto con l'Usignolo, perché Giovannino vinse 2 volte l'Usignolo della Sardegna. Per chi non lo conosce, l'Usignolo della Sardegna è la famosa rassegna che si tiene ogni anno a Buzzieri in occasione della festa del Rimedio. Prego. Preciso? Sì. L'Usignolo si vince una volta sola. Sì. 2 volte. È la Coppa dei Campioni, perché? Sì, 2 Coppe dei Campioni, perché praticamente... Una Coppa Campioni? Sì, una. Esatto, sì. Che fanno ogni 4 anni. Sì, perché la Coppa dei Campioni... Sì, perché la Coppa dei Campioni era stata istituita quando il Cagliari andò disputò la Coppa dei Campioni. Praticamente il trofeo se lo contendevano i 4 vincitori delle precedenti edizioni dell'Usignolo della Sardegna. Fu istituito proprio per quel motivo, quando il Cagliari andò in Champions League, l'idea di Coppa dei Campioni, allora Coppa dei Campioni, gli organizzatori decisero di istituire questa coppa che era destinata ai 4, che veniva vinta e disputata dai 4 vincitori dell'Usignolo della Sardegna. Adesso direi di mandare un'altra traccia audio che è quella del seguito. Adesso facciamo sentire un'altra registrazione che questa è dal vivo e ad accompagnare sempre Michele Senes. Questa è una registrazione di una gara dell'82 a Sedini con zio Francesco e Giovanni Pitus.
piace di sentire Michele Senes in due versioni, la prima arpeggio e la seconda a plettro, perché purtroppo Michele attorno al 76-77 iniziò ad avere problemi con le unghie che gli cedevano spesso, e quindi soprattutto in alcuni canti utilizzava proprio il plettro. Non solo, come diceva qualcuno, perché era entrata in auge la fisarmonica, ma perché c'era questo problema proprio di tenuta delle unghie, che per un arpeggiatore è fondamentale, è essenziale. Tanto prima della vittoria dell'Usignolo, Giovannino era già finito in sala di incisione, perché incise assieme a Zio Alessandro Fais, al chitarrista Pietro Fara di Pozzolagione e al fisarmonicista Pietro Madaro. La prima incisione di Giovannino è particolare perché fu anche la prima edizione del ballo di Zio Alessandro. Praticamente erano due facciate con due cantatori diversi, era per la casa Tirsu. Poi Rolando poco fa stava parlando di cooperativa. Di lì tocchiamo lo stesso un tasto un po' dolente anche per Giovannino. Come ho detto poc'anzi, Giovannino a Genova conobbe Mario Firinaiu, che ritrovò quando lui ritornò in Sardegna. E praticamente assieme a un altro cantatore di Cossuine, che però è stato anche lui emigrato fuori, Mario Mannu, lo stesso Michele Senes era emigrato in Belgio e poi ritornò in Sardegna a lavorare come marmista a Cadiga. Costituirono, chiamiamolo così, il cosiddetto gruppo degli emigrati, che il trio degli emigrati, perché praticamente, anche se forse erano meno chiusi, più aperti, diciamo, rispetto agli altri, anche benché comunque, a differenza di oggi, del periodo odierno, anche se si era di cooperative diverse, si andava comunque a cantare assieme, quindi forse c'era meno ristrettezza, diciamo così. E anche loro, tutti e tre assieme, fecero un buon numero di gare a cavallo dal 1969 al 1975, dove per intermezzo della gara, lo abbiamo sentito anche poco fa in una traccia di Rolando, dove c'era Zio Leonardo a Udine nel 1977, facevano esibire anche Giovanni Maria Tamponi, noto Tamponeddu, un fisarmonicista di Lugas. E in quel periodo, ripeto, fecero un buon numero di gare, e sempre nel 1974 Giovannino finì nuovamente in sala di incisione, dove incise assieme a Mario Firinaiu e allo stesso chitarrista Michele Senes. Poi subito dopo, siamo verso la fine degli anni 70, Giovannino rincise nuovamente e il numero delle gare comunque era molto, molto alto, anche perché grazie alla sua bellissima voce, e lui mi diceva i modellini che si prendeva erano quelli di Luigino Cossu, dei cantatori antichi, che gli piacevano di più maggiormente. Rifinì in sala di incisione per incidere stavolta con Mario Mannu. Ad accompagnarlo erano Roberto Cadoni di Santa Giusta e il fisarmonicista, anche noto come organettista, Domenico Medde di Borore. Giovannino, a mio modo di vedere, il periodo migliore è stato gli anni 70 e quasi tutti gli anni 80, anche perché ha sempre mantenuto vispa la voce, non ha mai, a differenza di Zio Francesco, non ha mai avuto cali di voce, quindi ha sempre tenuto anche fino agli inizi degli anni 90, perché lui si ritirò ufficialmente, diciamo così, nel 1994, perché comunque non bisognasse di fare delle gare anche negli anni successivi.
Adesso vorrei far sentire un'altra traccia, e questa è sempre un'incisione, una registrazione, no, guarda che si dice. Sì. Questa è tratta sempre da una registrazione dal vivo, ovviamente io assieme a Rolando, ma assieme a tanti altri appassionati tipo Bastianino Soggiu, Nino Nieddu, che ringraziamo per tutto il lavoro che hanno portato avanti. Mi sono dimenticato prima durante il mio intervento, gran parte di tutto il materiale che possiedo io in particolare nell'archivio storico di gare dagli anni 50 sino agli anni 80 mi sono state donate da Bastianino Soggiu, quindi lo ringrazierò sempre per questo motivo. Però continuiamo anche noi a ricercare, vero Antonio? Anche perché gli eredi dei grandi amatori, no, che registravano le gare, gli eredi non capiscono più come gli amatori di una volta, e quando li trovano buttano via tutto. Quindi noi stiamo cercando di recuperare il più possibile, digitalizzarlo e salvarlo in qualche maniera. Prego. Sentiamo questo pezzo di gara dove c'è Giovannino Casu, fatta a Sindia nel 1985. Quando stanno accompagnando Aldo Cavizza alla chitarra e Peppino Pippia alla fisarmonica. Poi siamo nel 1985, in questa gara si esibirono con lui Mario Mannu e Gavino Loria. Nel 1985 un'altra tappa fondamentale nella vita di Giovannino Casu, in quanto dopo un lungo periodo di permanenza a Martis, che è il paese della moglie, Giovannino andò a vivere a Porto Torres, dove vi rimase fino alla morte avvenuta lo scorso anno. Lui continuò sempre a cantare, sempre richiesto, e un'altra data fondamentale nella sua vita è quella del 1989. Perché il 1989? Perché fu l'ultima incisione che fece Giovannino.
la facciamo sentire. La fece per la casa discografica di Gino Farina e con lui cantarono Antonio Borcu e accompagnata alla chitarra da Antonio Maruncio di Osilo e dallo stesso Gino Farina la fisarmonica. L'ultima incisione proprio di Giovannino, perché comunque lui nel 1980 andò in sala di incisione per la Tecno Record, incise con Franco De Nanni, chitarrista Nino Manca e il fisarmonicista Franco Dassi. Passarono 5 anni da quel 1989, Giovannino, perché comunque sempre richiesto sia in Sardegna che nella penisola, ma anche e soprattutto all'estero, perché Giovannino mi raccontò nelle interviste che io gli feci di parecchie gare che lui fece in Svizzera, in Francia, la stessa Olanda, a cui fa riferimento questa foto, decise di terminare, io dico sempre ufficiosamente, la sua carriera, perché comunque Giovannino, dove c'erano amici, invitato da amici in vari paesi dove ha cantato per tantissimi anni, continuò comunque ad andare ad esibirsi sino anche a tarda età, perché comunque anche pochi mesi prima di morire lo fece alcune voci nel memorial dedicato a zio Alessandro Fais a Siviglia. Allora io termino qua la mia relazione per ovviamente lasciare spazio anche ai... Io ringrazio Antonio e col nostro terzo cantatore terminiamo il convegno, però lo vorrei terminare con un'esecuzione del 1982 fatta qui a Bursi, in una gara che abbiamo fatto qui nella piazza del comune, con zio Francesco Cuveddu e io che gli accompagno alla chitarra. È solo la finale di un canto in re che mette in mostra, nonostante la carriera sia avanti negli anni, cosa era meritato ancora di fare. Io sinceramente ho dei ricordi stupendi perché mentre suonavo mi meravigliavo ed era un piacere accompagnarvi. Sentite un po'. È una registrazione sul nastro, sul palco,
con questo bell'esempio, un bellissimo ricordo, terminiamo per adesso la conferenza e se avete piacere adesso vi intratteneremo un pochettino grazie all'intervento di due cantadores, giovani cantadores, Massimiliano Murreghile di Olbia. Si aspettino di sentire questa roba qua perché questi è un No, tu proprio non parti, lo faremo in maniera molto... Sì, e subito dopo non andate via perché i nostri amici del comune della Prolocco ci offrono un bel rinfresco che non guasta, non guasta. Allora, aspetta un attimo, voglio dire una cosa. c'è anche ci allineeranno la serata poi dal vivo, accontentatevi del mio accompagnamento perché io suono molto meno di prima, e c'è Gian Daniele che gli auguro di cantare molto di più perché lo merita, e di Massimiliano. E poi vi ricordo che sabato prossimo nella piazza dei Sos Cantadores ci sarà la gara tradizionale come si faceva un tempo a chitarra sola, quindi è più impegnativa per chi canta e anche per chi suona e quindi vi invito tutti a partecipare perché sarà senz'altro una bella serata perché abbiamo invitato volutamente delle giovani voci. Ci sarà Matteo Dore di Osilo, fresco vincitore dell'Usignolo dell'anno scorso, vero? Poi c'è Gian Daniele e poi c'è anche Massimiliano Murrighili, quindi belle voci giovani che meriterebbero di cantare molto ma molto di più. Dimmi Anto. Anto, volevi dire qualcosa? Sì. A che ora si esibiscono il sabato? È alle 21:30 perché è ancora giorno a quell'ora, dalle 9 in poi diciamo, lì nella piazza nuova, lì vicino alla strada. A pochi metri da qua c'è una piazza che porta Sos Cantadores, è stata inaugurata lo scorso anno. Con là ci sei anche tu. Sì, Ci sei anche tu. ma lui è dietro. E nella reazione dice mi sono toccato. Però ci sei lo stesso. E ci sono sia Zio Francesco, sia Zio Leonardo, sia Zio Giovanni. E questa è una cosa molto importante perché comunque loro purtroppo non sono più invitati. Però grazie a quei disegni, a quel murale, loro sono ancora travolti. Come dedicato che facesse un applauso all'amministrazione comunale che ha voluto prima in futuro a mantenere vivo il nome di Zio Francesco, di Zio Leonardo e di Zio Giovanni, perché guardate, in Sardegna hanno scritto pagine indimenticabili e per un paese, con Rolando ne abbiamo parlato tante volte privatamente, un paese piccolo, piccolo come Burzi, afferrato in Italia dei grandi cantadores come Zio Giovanni, Zio Leonardo, Zio Francesco, e solo da Giuliano. Un applauso a loro.
classica, ci ragioni. Dopo quasi 50 anni. Bravo, Tonino. Io finché che fanno senza la cantare. Certo.